And I love you so The people ask me how How I live till now Nuove 500 e Panda Hybrid Con i sedili infilato e riciclato dai mari E la nuova tecnologia ibrida Fiat Fino al 30% in meno di emissioni Esenzione del bollo E circoli con più libertà Nuove 500 e Panda Hybrid Da 10.900 euro